Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateinCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Now, say my name Bella ragazzi, bentornati sul canale GRAN Se ne ho curato l'intro, stavo... Eeeh, cacazzo però che palle Dai Ekaquero, Dai Eko Sanchez, Dai Eko Oscar, Dai Eko Costa Comunque, l'ultimo video l'avete visto tutti come andata a finire Bene, il video più epico della serie, a mio avviso Quindi adesso vai così Questo giustamente gioca con la PlayStation 4 e ha la maglietta dell'Xbox Un genio, un genio ragazzi, un genio E' tua, è sua, è tua, è nostra, è vostra, è loro Guarda, eh, guarda il gol, guarda il gol No, yeah Uff, è un fallo, incredibile Incredibile, ha fischiato il fallo Magari si sbrighi Oh, se ne va, se ne va, se ne va, se ne va, se ne va Aspetta che te l'ho sposto, te l'ho sposto Te l'ho spostato male Madonna che tiro di ingatroglia Spero l'abbia, l'angolo, si è in mancanza quello Avvicinamì Ha fatto fatto Comunque, eh Vai, un belze, sei tutti noi un belze, sei tutti noi un belze Non puoi tirare con un belze, lo sanno Ho sbagliato perché se ti continuavo dritto E lo, ah no, no, no Anale, che era Ah no, no, no Oh, oh, alabba fa tutto a caso No, over, mamma, così Vai, vai, vai anche la gabbana caldo wafan, no, ma passa, ma che cazzo, ma che ragone sicuro, porco 2 ha toccato ansi sa che io, colpero del culo ma che vuol dire, ma che so, ste storie pallo, ma che fa, guarda lo cazzo, ma che fa no, ma perché l'ha coperto io stavo a seguire questo da porco d'uno perché vanno a far fa' difensori volano a far fa' mamma mia non lo sopporto te morì continuata ad essere mia guardami si invece il fatto è che tu ti allarghi troppo ma io vado cioè quello è il momento di quando uno gioca pallone sai com'è stai centrale da solo gol porco d'io è buggato non è possibile che fa ogni gollo ogni tira in gol dobbiamo andare sotto minimo due gol ma passa qua guarda cross in mezzo il gol bennamma più a quello questa è persa la grande comincia bene il 2015 bello metti in mezzo metti in mezzo da un ricordo no no come stai io ambe si verano il volo caldo tanto ho capito la rione qualcuno di tumore che è caduto a palmetto la famiglia normalmente ha capito e io mi ero fermato poco per non pensavo piasse palla cura immobile che cazzo che coglione è stupido ti capisci culo che era no vabbè regalo questo porco carino ma che stesse sbagliato per te lato da solo vabbè ma è un bel segno ma che è? non era un bel segno ma che è? ah oh no chi riesci? eh niente vabbè eh potrò sconfitta del nuovo anno comunque dopo il culo della scorsa partita ovviamente c'è la stanza alla spiega di questo comunque dai regà domani andrà meglio me lo sento e forza dagli sempre vecchi trapani stay animals cazzo bella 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 bella